Poi me li passi il telefono, spero. E si ripartirà quindi dall'1-1 segnato proprio all'ultimo secondo da Salvatore Lisandrelli. Poi è arrivato il fischio del direttore di gara che sanciva la fine del primo tempo con molte polemiche da una parte e dall'altra. Adesso c'è un po' più di pressione sul direttore di gara, che a breve darà il via al secondo tempo. Via che arriva in questo istante il Pentapomezia subito con un'azione sfera verso Pucino che se la addomestica con la mano. Sarà quindi calcio di punizione per i padroni di casa. Biraschi per Roscioli. Roscioli allarga sulla banda di destra da Versace, ancora Biraschi, Lisandrelli l'autore del gol del pari. Biraschi, Versace, qui sbucciata la sfera da Parrini direttamente in rimessa laterale. Biraschi per Versace, poi Roscioli che non riesce a tenerla. Lisandrelli fronteggiato dal numero 11 del Pentapomezia in posizione di pivot Ingenito. Roscioli, Versace, Lisandrelli, Roscioli ancora, messato da Capitan Pucino. Biraschi sbaglia ancora un passaggio Emanuele Biraschi, allora Rozzi da Pucino che prova il mancino. Completamente sballato il tiro del numero 10 del Pentapomezia. Biraschi, ancora una scucchiaiata, sembra un po' lo schema ora adattato dai ragazzi di Conti, ma a giudicare dalla sua reazione non è quello che vorrebbe vedere l'allenatore dello Spinaceta 70. Biraschi che lotta, palla che è uscita, infatti il direttore di gara da rimessa laterale. Roscioli a Biraschi, ancora Roscioli, Lisandrelli, Biraschi, pressione forte del Pentapomezia, prova a partire Versace, fronteggiato da Rozzi, lancio lungo, arriva su quella sfera Zomparelli. Biraschi a Versace, messa laterale ancora per i padroni di casa. Sbaglia totalmente il passaggio Versace, regalando una rimessa laterale questa volta agli ospiti. Parrini, no scusate, Rozzi, ancora Parrini, forte Salvo, Rozzi per Ingenito contro Biraschi, si aiuta con le mani Ingenito, fischia il direttore di gara, calcio di punizione a favore degli ospiti. Andiamo loro, uno solo, uno Stefano. Pucino sul punto di battuta, lui che è mancino. Ecco uno schema con Parrini, pallone però è troppo dietro per lui. Ingenito prova a girarsi contro Biraschi, Lisandrelli gli dà una mano. Ingenito con il fisico, Pucino, Roscioli con questa rimessa laterale, no, per il direttore di gara, palla ancora agli ospiti. Parrini, Ingenito, sempre così con il fisico molto roccioso questo numero 11 del Pentapomezia. Usa i chili di vantaggio che ha su Biraschi. Pucino, Parrini con la punta, Zomparelli la mette in angolo. Tiro insidioso praticamente direttamente dalla rimessa laterale.
Pucino ancora per Parrini, messa laterale ancora per gli ospiti, palla al centro, Ingenito, ma Versace concentrato. Dentro Aldo! Roscioli per Biraschi, Versace che prova a passare, ancora Versace, esce il portiere Ossia, la mette in angolo. Francesco Versace, dietro Emanuele Biraschi, c'è Lisandrelli che può andare col mancino, la vicina all'angolino basso della porta di Ossia. Stretti al centro prima. Stretti al centro, sta palla La dentro. rilancia lunga, sfera tra le braccia di Zomparelli. Allora Roscioli prova ad accelerare il numero 10, ancora Roscioli col mancino, Ossia la para, sempre Roscioli che dà Versace, il destro sopra la traversa. L'arbitro da parte della panchina del Penta Pomezia, Rozzi Dai Fra. per Pucino, Forte. Occhio che ci presta, andiamo via uno! Rozzi Eccola il D! lanciò verso Pucino, sfera tra le braccia Dentro di Aldo! Zomparelli, Versace da Salvatore Lisandrelli, Bravo Andrea, Emanuele io aiuto! Biraschi. Aldo! Prima stretto e poi Rimessa sali! laterale quando siamo al 6° minuto di gioco per gli ospiti. Rozzi, Pucino, Ingenito prova con il fisico a passare su Alessio Picchi, rimessa laterale per i padroni di casa, esce Lisandrelli, entra Dolce, esce anche Roscioli ed entra Pieretti. Picchi per Pieretti, Versace, Bravo. palla ancora per Pieretti che riesce a controllarla, da Versace che rientra sul mancino, colpisce male, colpisce troppo male Prima più passi e Versace, poi riporta su sulla si palla. sta provando alla 170. Pucino, ancora rimessa laterale per gli ospiti, 7° di gioco, manovra tambureggiante da una parte e dall'altra, Versace riesce a recuperare la sfera, Parrini contro Dolce, Dolce gli leva il pallone, Parrini lo trattiene, infatti arriva il calcio di punizione e cartellino giallo per il 2 del Penta Pomezia. Frasco, Fra! Michele su palla. Marco! Guarda, prima me e poi Francesco! Alessio. Non ti staccando! Per tutti i colori al direttore di gara, non prende provvedimenti. Occhio mezzo! Pieretti, Occhio mezzo, bravo! centro, palla direttamente tra le braccia di Ossia. Punizione. Aldo, la prossima! Pucino, Vai. passare il 70. Bravo Marco, ancora Pieretti contro staccati. Parrini. Staccati che è difficoltà, forte. Vieni Marco il tuo! Terzo porta, guarda il tuo. Il numero 11 del Penta Pomezia con il fisico Occhio! Alessio Picchi. Baro ce l'hai qua, Fisico Baro contro qua! fisico, Ingenito contro Picchi. Ancora Picchi, ancora Pieretti. Lungolinea, non ci arriva Versace di poco. Aldo, la La prossima! personalità da parte di Picchi a guidare la difesa, Ingenito per Pucino che prova a girarsi, ma Bravo Aldo! non lo so, fischia il direttore di gara, calcio di punizione al 9° di gioco, non sono convintissimo, Pucino aveva perso il pallone, ha allargato la gamba verso l'avversario. Andrea!
Ah, ok, no, scusa Andrea, scusa. Ancora il mancino di Pucino, un solo uomo in barriera è Michele Dolce. Va il capitano del Penta Pomezia, sfera molto lontana dai pali di Zomparelli. Picchi per Pieretti, ora Simone Biraschi, ancora Pieretti che dà a Dolce, Pieretti qua la sbuccia, allora Ingenito per Parrini, Rozzi è rientrato con tardi, serve ora Parrini, Simone Biraschi, molto bene, Ingenito, Rozzi ancora, Ingenito col mancino, la tiene giù Galasso che fa partire un destro che per poco non sentenzia Zomparelli. Pieretti, 11° di gioco, qua Dolce subisce un fallo, fischia il direttore di gara. Questo è già il terzo fallo del Penta Pomezia. Stiamogli solo davanti. Dolce con la punta. Intermedio. Stanno a pressare intermedio. Rozzi. Dai ancora, forti! No. Dai, dentro Andrea. Dolce per Picchi. Pieretti. Simone Biraschi non riesce a tenerla in campo. 12° di gioco con Rozzi che dà Galasso. Contardi, ancora Rozzi. Qui palla lunga verso Contardi che dà 2 passi, sciupa una grande occasione. Occhio qua. Dentro. Occhio va sfilato, bravo. Adesso che solo. Ma chiudi l'appoggio. Bravi così. Indietro dove non si può andare. Manu 3. Calcio d'angolo per il Penta Pomezia, ora confusi i ragazzi dello Spinaceto 70. Palla al centro, Zomparelli, ancora il gol degli ospiti con Ingenito. È un angolo che poteva benissimo evitare. Primo tiro di Ingenito, Zomparelli praticamente gli restituisce il pallone e ancora Ingenito, palla del primo portiere. Mentre siamo a metà precisa del secondo tempo, ancora un'infinità di tempo, cioè per i ragazzi di Conti, di Sandrelli a girare per Di Battista, Picchi, Di Battista ancora è rientrato, era un po' che non lo vedevamo in campo, non era ancora entrato nel secondo tempo, qua rischia Simone Biraschi. Mischio del direttore di gara quantomeno curioso. Adesso sta spiegando a Di Battista il perché, dice per un braccio. Ale, gioca che c'è tempo, calma. Salvo. Simone. Ale. Peppe. Dai, questo pallone, iniziamo a muoverci col pallone. Alessio. Sta davanti. Te la chiama lui. Dai, Sa! Tardi per Galasso. Tardi, Battista quasi la recupera. Dai, Simo! Bravo. Di Battista valente con il tacco, rimessa laterale. Picchi per Biraschi. Di Battista. Muovila!
stretto per. Battista che qui sbaglia il passaggio, prova a recuperarla, la sfera resta lì, Lisandrelli, deve mettere in angolo Ossia. Dai che ci sei, Sa, dai Sveglia Simo! forse lo 170 quando siamo al 15esimo. Arbitro! La prossima per favore! Bravo! Prova Valente un tiro Simone! dalla propria metà campo che praticamente risulta una sorta di spazzaggio. Piraschi fa passare il pallone di Lisandrelli, non riesce però a tenerlo, fischia ancora il direttore di gara. Time out per gli ospiti. Ci siamo. Giammo, vieni Ale. Occhio che pressano, Prima stretto. Valente, Tienila, uomo attaccato. quello che prova ad addomesticarla. Va bene Peppe! È entrato Emanuele Piraschi. Muovi ed entra Piraschi Ema! per Versace, ancora Piraschi, Salvo! Roscioli, banna di sinistra. Eccola! Così! Era Dopo che l'hai tutta fatti schiacciata abbassare, in gioca, difesa la ciao. squadra del Penta Pomezia, troppo importanti questi punti per loro. Piraschi, Gioca ed entra! Versace, Piraschi Bene, bravo! rischia di perderla. Salvo! Guarda loro, se entra devi uscire! Roscioli a Lisandrelli, ora Piraschi per Roscioli che si impegna ma non riesce a tenerla in campo. Ossia Rozzi, rimessa laterale per i padroni di casa, battuta adesso Lisandrelli in mezzo a due, fischia il direttore di gara, si lamenta il numero 9 Valente che ne dice di tutti i colori all'arbitro sul punto di battuta Versace, 18esimo di gioco. Vai Manu! Va Versace con il destro parato, attenzione a Roscioli, poi la palla resta lì, trattenuto, Piraschi, non c'è fallo, si gioca, dall'altra parte va Valente che sbaglia il gol del 3-1, allora Versace alza il ritmo, lo Spinoceto 70, Versace scambia con Lisandrelli, ora Roscioli, ora Emanuele Piraschi per Lisandrelli. Versace rientra sul destro, fermato però da Rozzi, Lisandrelli lotta, Rozzi se la porta fuori, rimessa laterale, battono i padroni di casa Emanuele Piraschi, Versace, Roscioli, 19esimo di gioco, ancora Lisandrelli, qua è Valente che teoricamente sarebbe un pivot ma ormai fa più fase difensiva, è rosso per il numero 9 Valente che dice qualcosa all'arbitro che probabilmente non doveva dire, allora starà in inferiorità numerica adesso il Penta Pomezia. A quadrato! Luca ultimo 2 così! A quadrato, fra! Sono in 3, a quadrato! Ma fate la data, tanto non ti viene a pressare! Roscioli da Dolce, ancora Roscioli con il destro e poi di testa Lisandrelli. Rimani là! Francesco, tu sei l'ultimo! Aldo Salsi! Con tutta la calma del mondo, Sì, giusta, sa chi darla, Rozzi prova a tenerla, il Penta Pomezia, Lisandrelli in pressione, non gli dà una mano nessuno però. E allora Rozzi deve spazzarla molto lontano, Roscioli di testa per Versace che si conquista una rimessa laterale. Versace da Roscioli, da lì può calciare, calcia in Giammo! Siete uno in più, calma! Dai, ho 30 secondi manco! Rozzi, 30 secondi lì! Ecco il nostro!
Rozzi se la porta fuori. Dentro, Calcio dentro. d'angolo. Sbaglia qui Versace. Arbitro, tempo! Il più lontano possibile. Time out chiamato da Conti. Ma venite un attimo! Siamo in 5 giocatori del Penta Pomezia, attenzione. Non è possibile. Pure il tempo del time out, stupido! Arbitro! Sono passati 30 secondi! Oh, arbitro! Ma sei fuori, stai, espulso te! Non so. Andrea, sistemiamoci bene! Francesco! Francesco! Zitto! Non lo so. Decisione particolare del direttore di gara. Possiamo ripartire quindi con le squadre in parità numerica, ma con il Penta Pomezia in vantaggio di un gol. Giornata Zomparelli ancora che può andare al lancio lungo, troppo lungo. Diventano infatti i suoi compagni. Versace la mette verso Sandrelli che deve andare in pressione, scocchiaiata verso Pucino, il migliore sicuramente tecnicamente dei suoi, il capitano con il numero 10. Ora Roscioli, l'altro numero 10, quello dello Spinaceto 70. Versace, manovra dello Spinaceto un po' confusa, infatti perde palla. Dolce, Rozzi contro Dolce, rischia il direttore di Quale 5 arbitro? Quale 5 arbitro? Quale 5? Andrea, si sta là dentro, Una e mezza! Quarto fallo dello Spinaceto 70 erroneamente, il direttore di gara aveva segnato 5, ora Roscioli per Lisandrelli che deve metterla al centro, conquista l'angolo lo Spinaceto 70. Ultimi minuti di una partita veramente particolare con le squadre che si sono date duello, sfida maschia con pochi gol, ma Lisandrelli! Ancora lui, il pari dello Spinaceto 70. 24 Ale. Da calcio d'angolo Salvatore Lisandrelli, un vero e proprio cecchino. I gol arrivano dall'Under 21 per lo Spinaceto 70. 6 minuti ancora prima del termine del match. Giocare! Biraschi, Bravo, ancora Lisandrelli, sempre Manuele Così Biraschi. hai chiuso, buono! Buono! Chiuso però. Rozzi in pressione Versace, Rozzi rischia di perderla, ancora Versace che conquista il calcio d'angolo. Ma che hai fischiato? Francesco! Ma che fallo è? Aveva detto quinto, per favore ragazzi, dai, aveva detto quinto, dai! Francesco, quindi raggiunge il bonus di falli, può metterne, se no sarà tiro libero. Non entrate, stiamo a quinto! Rozzi, senza mettere Rozzi piede. ancora, Galasso, Pucino, prova a girarsi l'11 del Penta Pomezia, l'autore del gol del 2-1, Ingenito, rimessa laterale, assalto degli ospiti alla porta dei padroni di casa che ora non possono commettere fallo se vogliono dare il tiro libero. Galasso, Pucino, Ingenito, rimessa laterale. Ancora decisione
decisione particolare del direttore di gara, una rimessa laterale che sembrava nettamente per i ragazzi dello Spinaceto, ne è nata però tenta, qui Versace se riusciva a far passare quel pallone, aveva due compagni in ottima posizione. Mezzo oltre Luca! Versace a Biraschi colpisce ancora Pucino e allora regala la palla agli ospiti. Penta Pomezia in avanti con Rozzi, Galasso, via da là, fai movimento Aldino! Ingenito Parelli da Emanuele Biraschi, il capitano dello Spinaceto, serve Rossoli. Chiudi centro Andrea! Versace la tiene per il direttore di gara. Andrea! Rimessa laterale Secondo! per il Penta, il tiro. Versace può partire il contropiede del 70, Pucino però riesce a recuperare la sfera. Emanuele Biraschi vicino a lui, Rossoli servito adesso, ecco Gianmarco Rossoli di Sandrelli, ora rimessa laterale per il Penta Pomezia. Dai, dai! Vicino a Galasso che prova il destro deviato, sarà rimessa laterale. Mamma mia, che finale di partita con entrambe le squadre alla ricerca dei 3 punti. Vicino al centro, prende male il numero 10 del Penta Pomezia. Allora Zomparelli con rilancio lungo verso Lisandrelli, ma Rozzi fa buona guardia. Rossoli per Biraschi, ancora Rossoli, sempre Rossoli per Lisandrelli che si conquista calcio d'angolo. 29esimo di gioco. Versace, ancora Versace, ancora una deviazione, rimessa laterale anziangolo. Biraschi con la punta, palla non passa, Galasso. Biraschi da Zomparelli nuovamente a Biraschi. Emanuele Biraschi la gira verso Versace, ancora angolo per i padroni di casa, ultimo sforzo della squadra di Conti. Biraschi entra Di Battista. Di Battista per Lisandrelli, il tiro! Lisandrelli, ancora una volta una tripletta di Salvatore. E anche in Serie C si trasforma in Trisandrelli, portiere di movimento per il Penta Pomezia. Adesso del pari con Taldi, Rozzi, vai! giro palla del Penta Pomezia, Indietro ancora! Gira sta palla! difendono i padroni di casa, sfera verso Ingenito. Rozzi, Ingenito col mancino, era un'imbucata, la sfera non esce, allora ancora Rozzi può andare dentro, trova una deviazione di Versace mentre è già passato il 30esimo, non ho visto l'indicazione da parte del direttore di gara. Ingenito, Zomparelli con il piede, Versace in estirata e poi prova il tiro Versace e la sfera esce di poco. Ma quanto avrà dato l'arbitro di recupero? Questo dubbio, che siamo 30 secondi oltre il 30esimo e Rozzi con la punta, la tira alta, da lì poteva fare di più però Rozzi. Allora la sfera verso Lisandrelli che prova il sinistro alto di poco. Pomezia quindi che proverà un nuovo assalto in 5 contro 4 uomini di movimento con Galasso adesso, ancora Galasso, fischia l'arbitro, va Rozzi allora e Biraschi e poi Versace il più lontano possibile,
Siamo un minuto oltre il recupero. Emanuele Paimulli da parte del direttore di gara. Erano 2 minuti di recupero, quindi mancano circa 30 secondi al termine del match. Devi aumentare il recupero! Anche meno di 30 secondi adesso. Sono già finiti 2 minuti! 20 secondi e poi sarà terminata la prima giornata di ritorno. In avanti Rozzi. Ora Galasso. Ingenito mette al centro, calcio d'angolo, 5 secondi, palla dietro verso verso il numero 6 Galasso. Passa laterale, Pomezia vuole batterla, palo, colpito all'ultimo e poi Versace il più lontano possibile, ancora non arriva il fischio del direttore di gara. La sparata sul palo direttamente da calcio d'angolo con Tardi, ultima azione penso a questo punto perché siamo già oltre i 2 minuti di recupero, da 20 secondi. Galasso dietro per Rozzi, al centro, arriva ancora un tiro e arriva anche il triplice, fischio del direttore di gara. Lo Spinaceto 70 in una partita difficilissima batte per 3-2 il Penta Pomezia grazie a una tripletta di Lisandrelli.